Sì, sì, ma sicuramente quelli che ti ho detto non ci sono. Sì, sì, c'è c'è. Eh, ragazzi! Sì, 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 sì. Sì. Se li facevai quella marca lì costa un sacco. Quale? Un altro? No, no, un altro ancora, come ho detto. Rigore? Ma va. Ah, che piatti? Ma ha detto... Ma che c'è? Bravo, bravi, va bene. Ah, fai 30 e 50, Natale. No dai, ha toccato il corpo. Che insulto. No, no, non sono uscita perché alla fine non do modo di insultare perché è me che è uscita. No, tu vinci, ti dice, ma lo so fai. Il dedo per la partita. Bravo Domenico! No, no, non ce l'ho. Porca miseria. Eh, ha tirato bene. Bello! No, era bello questo, bravi! Sì! Dai! C'era anche un'altra. C'era anche un'altra. Un'altra cosa che ha fatto. Cos'è? Sì, bene. Bravo Fede! Lui è la promiglione. Te la vedo, il matto. Lo tiene in alto a destra. Bravo Kiko! Bravo Fede! Sì, davanti così la sospenda. No, faccio le lights e poi pubblico quello. Come fanno di solito. Che sfortuna però, ragazzi. Andiamo a capitare. No, no, ok. No, no, ok. Se gli prendi le gambe, poi lo faccio. Se gli tiri la pancia, tocca da giù. L'obiettivo non è prendere le gambe. Oh, oh. Brava, pifo, dai. Dai. Dai, dai. Dai, dai. Ecco. Dai, dai. Dai, dai. Dai, dai. Mi sono stato chiamato in un modo. Tira la sassata. Si bacia. Orango, ma cos'è? Questo qua non l'ho inventato io. Cosa c'è? Dai bacia. Dai, che non è sia. AAAOOO MA DA SAAR Bravi, bravi ragazzi, bravi. Cosa c'è! E' MA BITCO!!!! Dat's all'altra! Cosa c'entro io è? Ma cosa fai è si sta bene! Uè, Éboards bene. Bravo. Eh, si è spaccato. Eccolo qua, sta arrivando, sta arrivando. Vai, bravi! Vai, bravi! Ti ho detto che ribaltavano tra due. Tu pronostica, attenzione! Te l'ho detto? Bravi ragazzi, bravi! Bravi, bravi ragazzi! Bravi ragazzi! Bravi! Oh, cavolo! Grazie a tutti! Scarf no me dice, come fai? Oh, ma... Ah, non so! Tu puoi ribaltare... Bruccano... E' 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 ebbiacchi! E' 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 ebbiacchi! E' e' ebbiacchi! Ti prende? L'ho Wiff Dai, no no Tú? Wiff Tadunci Wiff Taduci Il cao, il cao, il cao, il cao, il cao, il cao. mannaggia mannaggia no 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 cavolo sei cavolo sei ha dato 5 con peso ma quale ma quale ma tu ma tu ce l'hai indietro il nome ma f*** e vai e vai vai andamolo giusto cosi cazzada f*** undone две bracciazioni vai fratellona Grazie Grazie